Il turista, l'escursionista e qualunque viandante calpesti il suolo del Monte Grappa non dimentichi mai di trovarsi in un grande cimitero. I 24.000 caduti raccolti nel monumento ossario non sono tutti i morti del Monte Grappa. Mancano all'appello le spoglie di migliaia di dispersi, giovani europei che qui ebbero troncata la vita nel fiore degli anni, dormono per sempre tra i pascoli e i boschi nella loro tomba di erba e di croda. Ciao a tutti, dopo un lungo periodo di pausa siamo tornati. Oggi è Pasqua, quindi tantissimi auguri di buona Pasqua a tutti, e al posto di stare a tavola a mangiare abbiamo pensato di venire a camminare in montagna. Ci troviamo sul Monte Grappa, vediamo quello lì alle mie spalle. Abbiamo lasciato la macchina a Malgamure e adesso stiamo percorrendo il sentiero per fare il giro delle malghe. Questo è il sentiero da dove siamo arrivati. Lì in alto c'è Malgamure e noi adesso procediamo da questa parte. Il sentiero adesso è cambiato, stiamo camminando in mezzo al bosco. La giornata, nonostante quello che mettevano, è anche abbastanza tiepida, non si sta per niente male. Stiamo procedendo in leggera discesa verso la prossima meta. Da quando siamo partiti abbiamo passato l'agriturismo Col del Sol, adesso stiamo passando Malga Domador e ci dirigiamo verso la prossima meta, che è Malga Valderoa. Abbiamo appena passato Malga Verderoa, che è una malga privata, dove abbiamo trovato una signora gentilissima che ci ha dato degli ovetti di cioccolato, e adesso proseguiamo verso Malga Fontana Secca, che dovrebbe distare a circa 20 minuti da qui. All'altezza del cippo commemorativo che vedete là in alto c'è anche questo bivio, dove adesso noi teniamo per Malga Fontana Secca, quindi teniamo la sinistra perché adesso dobbiamo iniziare a salire. Da questa parte stiamo trovando anche parecchi residui di neve che ci stanno un po' rallentando, ma forse perché siamo più in ombra. Però lassù sembra vedersi spuntare un tetto della malga, quindi non dovrebbe mancare molto. Quello che si vede laggiù in fondo è il sentiero che abbiamo fatto per salire. Adesso ci troviamo a quota 1461 alla Malga Fontana Secca e qui ci fermiamo per mangiare. Qua si sono già accampati e noi ci vediamo dopo. Giusto per farvi capire la strada che abbiamo fatto fino adesso, noi siamo partiti da qui, abbiamo fatto questa strada lasciandoci qua più in alto Malgamure, siamo passati per l'agriturismo Cason del Sol, siamo arrivati alla Domador, abbiamo proseguito ancora fino a Malga Valderoa, portandoci a questo bivio. Da qui abbiamo preso la sinistra e abbiamo raggiunto la Malga Fontana Secca a quota 1461.
sentiero adesso è cambiato, non è più una larga strada sterrata, ma è diventato il classico sentierino da montagna. Quello che dovremo fare, vedete già i bambini dove stanno camminando, e dobbiamo arrivare lassù. Eravamo alla Malga Fontana Secca, quella là laggiù. Siamo saliti molto velocemente, adesso ci troviamo sul monte Valderoa, quota 1575, e guardate che meraviglioso panorama. Lì in fondo si riesce a vedere perfino l'Antelao, il Pelmo, il Civetta. Una giornata magnifica. Una volta scesi dal Monte Valderoa siamo tornati alla Forcella e abbiamo preso il sentiero per la Valle delle Mure, quindi adesso stiamo procedendo in continua e leggera discesa fino praticamente a tornare alla macchina, quindi faremo un giro ad anello. Questo è il sentierino dove stiamo camminando, è un sentierino a mezza costa che ci sta facendo fare il giro così e probabilmente gireremo lì intorno alla montagna. Eccoci arrivati alla Malga Salarol, adesso noi la oltrepassiamo e continuiamo su questo sentiero sempre in discesa. Laggiù si dovrebbe vedere il giro che fa fino ad arrivare di nuovo alla Malga Domador, che è quella laggiù in fondo, per poi ritornare alla macchina. Eccoci arrivati di nuovo alla Malga Domador. Adesso a questo bivio andiamo dritti. Noi stamattina siamo arrivati da di là, abbiamo proseguito dritti, invece stiamo tornando da questa parte e adesso ci manca l'ultimo pezzo per tornare alla macchina. La nostra escursione ormai è quasi terminata, è stata sì, la prima uscita dopo più di un mesetto e mezzo di stop. Comunque adesso ci rimettiamo in moto in preparazione dell'estate. È stata una bellissima giornata, a parte come meteo, sole, temperatura, a parte la mattina un po' freschetto, poi si stava benissimo. Adesso ho su questa giacca perché prima tirava solo un pochino di vento fastidioso, ma si stava bene. Un bellissimo giro ad anello, dicevo, abbiamo toccato più malghe. Dopo magari nella descrizione del video mettiamo quanti chilometri, il tempo percorso. E niente, se vi è piaciuto questo video lasciate come al solito un bel like e ricordatevi di iscrivervi al nostro canale. Noi adesso stiamo andando alla macchina e come al solito ci vediamo alla prossima. Ciao!